Oh, ma guarda tu che testa di cazzo! Ehi, ma che cazzo? La strada non è tua! Oh, ma cos'è? Non si può neanche camminare in pace! Perché mi vieni addosso, faccia di merda? Che bisogno c'è di farsi largo a spallante, eh? Ehi, ma che cazzo? Qui siamo più diretti da qualche parte, ok? Senti, meglio se te ne vai, ok? Non ho tempo da perdere con te adesso. Cosa vuoi? Prendilo! Ehi, fai attenzione a dove vai, testa di cazzo! Cazzo, devo... No! No, no! Dovete correre più veloce! Lasciami! Lasciami andare! Maledizione! Oh, non portatevi indietro! Ti prego, lasciami andare! Papi, sei sulla strada sbagliata! Vai a cercare quella giusta! Non ci vedi? Grandioso, Papi! Fin donare la gente, che bella idea! Solo qualche seccante interferenza dentro me. Testa di cazzo! Ripallo, testa di cazzo! Ripallo e vediamo che succede! Andiamo in movimento? Ah! C'è una testa di cazzo che è fredda! Voglio, Papi, fai attenzione a dove vai! Perché sfettoni la gente? Smetti la testa di cazzo! Hai attenzione! Questo strano mi lasci, strano nel posto al giocosto. Aiutatemi! Non si capisce! Aiuto! Perché proprio io? Io non ho soldi in questo posto al giocato! Questo posto mi fallerà! No, no, non ti conviene! E tu la trovi, e tu la trovi, e tu la trovi! Por favore, por favore! Coglio in madre! Attenzione, idiota! Ah, c'è una testa di cazzo che è fredda! Oh, merda! Ah! Ehi, bambini! Parli come se non mi avessi ascoltato! Oh, che parta! Sono in guardia, occhi aperti! Faccia una buona recensione di... Vai attenzione alle altre persone su braccia a piede, ok? Ehi, ehi, ehi! Vuoi farti aprire il culo? Oh! Te conviene sparire subito! Io sono una persona normale... Senti, sbattere contro di me... Grave... Tutto calmo, facciamo un altro passaggio... ...lo permetti? Voglio dire, le strade sono ancora... E vedrai come ti riduco il culo, papi! Ma lo sento quello che dici! Aica! Mettimi in giro, cazzo! Superiamo quegli edifici! Ma vediamo il piantronio! Ehi, guarda un po' dove metti i piedi! Ehi! La prossima volta ti spacco il culo! Che cazzo fai? Non spingere, capito? Non spingermi mai più! Ehi! Quella testa di cazzo pensa che il marciapiede sia sua! Che problema hai? Vuoi che ti faccia vedere il mio corpo? Non ci vedi? Testa di cazzo! Hai commesso grosse ruote! Non potresti fare più attenzione! Che cosa è che qualcuno ti venga a sbattere contro? Forse vorresti chiedermi scusa? Chiedi scusa, difficile! Che succede? Hai perso l'orientamento? Parai male a qualcuno! Ehi, ma non voglio parliare! Ma mi stai toccando? Tu vuoi farmi incazzare? Rifalle e vediamo chi c'è di merda! Sono cazzo! Dici! Ti fai qualcosa! Ehi, ma non voglio parliare! Bella posta! Bella posta! Faccio domenica! Ehi, capato! Buona testa di cazzo! Dov'è che danno le matenti di testa di cazzo? Sì, cazzo! Dov'è che danno le matenti di testa di cazzo? Sì, cazzo! Fai attenzione testa di cazzo che non sei altro Hai un serio problema alla vista se non vedi chi ti sta davanti Sto trasmittendo le coordinate